Ciao a tutti, io sono Marina e questa è la seconda parte del tutorial su come realizzare questo top ispirato ad un modello di Gucci in vendita a 1300 euro. Se non avete visto la prima parte vi lascio qui sotto in descrizione e sullo schermo il link per andare a guardarla. Quindi proseguiamo da dove abbiamo lasciato nel precedente video, lavorando il laccio che ci servirà per chiudere il top dietro al collo. Andiamo ad utilizzare una tecnica che in inglese è chiamata Half Double Crochet Foundation Chain e che non è altro che un metodo per iniziare un lavoro lavorando le catenelle iniziali e il primo giro nello stesso momento. Quindi prendete il colore più scuro e fate 2 catenelle. Caricate il filo e inserite l'uncinetto nella prima catenella. Prendete il filo, lo portate fuori in modo da avere 3 asoline sull'uncinetto, caricate il filo e lo fate passare dentro la prima asola, di nuovo 3 asoline sull'uncinetto, caricate il filo di nuovo e fatelo passare attraverso tutte e 3 le asoline. Avete lavorato il primo punto. Per lavorare il secondo punto girate leggermente il lavoro e troverete 2 asoline che creano quella che è considerata la prima catenella del lavoro. Caricate il filo, passatelo attraverso entrambe le asole, portatelo fuori, caricate e passate attraverso la prima asolina. Caricate di nuovo e passate attraverso tutte e 3. Caricate il filo, passatelo attraverso entrambe le asole, portatelo fuori, caricate e passate attraverso la prima asolina. Caricate di nuovo e passate attraverso tutte e 3. In questo modo lavorate contemporaneamente le catenelle iniziali e un giro di mezzi punti alti. Il risultato è più elastico rispetto ad un lavoro iniziato con le catenelle normali ed è per questo che lo trovo ottimo per creare i lacci di chiusura. Continuate in questo modo fino ad ottenere un totale di 122 punti. Ho lavorato i miei 122 punti ed ho inserito 2 marcapunti, uno nel 49esimo punto ed uno nel 72esimo punto. Questa parte tra i marcapunti corrisponde perfettamente all'inizio del mio top, che è formato da 23 punti. Se avete più o meno punti, sistemate i marcapunti di conseguenza in modo da avere i 2 lati del laccio lunghi uguali. Fate una catenella e girate il lavoro. Inserite un punto bassissimo in ogni punto fino al primo marcapunti. Arrivati al marcapunti, prendete il vostro top dal lato rovescio e inserite un punto bassissimo passando anche all'interno del primo punto del top. Vedete che io li prendo insieme. Fate una catenella, un punto bassissimo passando nel punto del laccio e nello spazio del top. Di nuovo una catenella, un punto bassissimo passando nel punto del laccio e nel punto del top, perché abbiamo il nostro top formato da un punto, uno spazio, un punto, uno spazio, quindi dovete passare sia nello spazio che nel punto, in modo da avere un lavoro omogeneo. Proseguite in questo modo fino al secondo marcapunti. Dopo aver fatto l'ultimo punto, continuate con un punto bassissimo in ogni punto del laccio.
Alla fine fate una catenella, tagliate il filo e tirate bene. Il risultato finale è veramente pulito ed ordinato e potete ora provarvi il top allacciandolo dietro il collo. Proseguite a lavorare le vostre strisce alternando un giro di maglie alte prese dal dietro e un giro di maglie alte prese dal davanti, in modo da continuare ad avere questa texture in rilievo sul dritto del lavoro. Sono arrivata alla lunghezza che desidero, lavorando 2 strisce più grandi da 5 giri ciascuna e 2 strisce più piccole da 3 giri ciascuna. Ora andiamo a creare il bordo decorativo inferiore e quello laterale con il colore più chiaro. L'ultimo giro deve essere lavorato al rovescio, in modo che possiate cominciare il bordo dal lato dritto. Fate una catenella iniziale, saltate il primo punto e fate 2 punti bassi lavorati insieme intorno al punto alto in rilievo. Vedete questi 2 spazi? Fate 2 punti bassi lavorati insieme nei 2 spazi che circondano il punto alto. Nello spazio seguente inserite 3 punti alti, una catenella, 3 punti alti nello stesso spazio. Questa volta i punti alti non sono lavorati insieme come prima, ma ogni punto alto è lavorato singolarmente. Di nuovo 2 punti bassi lavorati insieme nei 2 spazi intorno al punto alto successivo, quello in rilievo. Tre punti alti, una catenella, 3 punti alti nello spazio successivo. Continuate a ripetere questi punti fino alla fine del giro, quindi 2 punti bassi lavorati insieme intorno al punto alto e 3 punti alti, una catenella, 3 punti alti nello spazio successivo. Alla fine del giro, dopo gli ultimi 2 punti bassi lavorati insieme, fate un normale punto basso nella seconda catenella. Fate una catenella, girate il lavoro, un punto basso nei primi 3 punti. Ora dovete andare a creare quello che in inglese è chiamato picot. In italiano si dice punto pippiolino e non ho idea di chi abbia scelto questo nome, ci accontentiamo. Quindi dopo l'ultimo punto basso fate 3 catenelle e inserite un punto bassissimo nel punto di base, passando sotto entrambe le asoline, vedete? Questo è il punto pippiolino o il punto pico. Proseguite con un punto basso nei seguenti 2 punti di nuovo un pippiolino, quindi 3 catenelle e un punto bassissimo nel punto di base. Un punto basso nello spazio successivo e un punto basso nel seguente punto. Fate un altro pippiolino. Un punto basso nei seguenti 2 punti. Arrivati al punto basso del giro precedente, fate un altro punto basso al suo interno.
Quindi vedete che si creano dei piccoli punti decorativi, i picco, intorno a questa zona a semicerchio, questa conchiglia diciamo. Ricominciamo con un'altra zona facendo un punto basso nel seguente punto, un picciolino, 2 punti bassi, un picciolino, due punti bassi, un picciolino, tre punti bassi. Proseguite in questo modo fino alla fine del giro. Arrivati alla fine del giro, dopo l'ultimo picciolino fate 3 punti bassi. Non girate il lavoro perché dovete proseguire a fare lo stesso bordino anche di lato. Io ho cambiato uncinetto e ho utilizzato il 5 mm, ma questo cambio è opzionale. Potete pure continuare con il 4 mm. Fate una catenella e inserite un punto basso nello spazio successivo. In questa sezione abbiamo 3 giri di nero, vedete? Dovete andare ad inserire 3 punti alti, una catenella, 3 punti alti nel secondo giro. Un punto basso nello spazio in cui il bianco si incontra con il nero. Di nuovo avete 1, 2, 3 giri di bianco. Lavorate sempre nel secondo giro, quindi 3 punti alti, una catenella, 3 punti alti nel secondo giro. Di nuovo un punto basso nella congiunzione tra i colori. Quando arrivate alla zona da 5 giri fate nello stesso modo, quindi saltate un giro ed inserite i 3 punti alti, una catenella, 3 punti alti nel secondo giro. Il punto basso va inserito nel punto tra il quarto e il quinto giro. Saltate sempre un giro, inserite 3 punti alti, una catenella, 3 punti alti nel secondo giro. Un punto basso nel punto tra il terzo e il quarto giro. Ripetete nuovamente.
Lo stesso metodo si applica anche ai giri di punti alti, quindi saltate un giro di punti alti e lavorate nel secondo giro. Un punto basso nel punto tra il terzo e il quarto giro. Proseguite fino alla fine del giro in questo modo. L'ultimo punto basso va inserito nel punto vicino al laccio del collo. Ricambio uncinetto e riprendo il 4 mm. Fate una catenella e girate il lavoro. Un punto basso nei primi due punti, un picciolino, un punto basso nello spazio della catenella e un punto basso nel punto successivo, un picciolino, 4 punti bassi. Quindi il procedimento è lo stesso eseguito per il bordo inferiore, con 3 picciolini per ogni semicerchio, per ogni conchiglia. Proseguite in questo modo fino alla fine del giro, quindi un picciolino, 2 punti bassi, un picciolino, 2 punti bassi, un picciolino, 4 punti bassi. Arrivati alla fine del giro, dopo l'ultimo picciolino, inserite 2 punti bassi e un punto bassissimo per unire in maniera pulita i due bordini nell'angolo. Tagliate il filo, fate una catenella e tirate bene. Ripetete lo stesso procedimento anche dall'altro lato, iniziando il lavoro dalla parte opposta questa volta, quindi attaccate il filo nel primo punto vicino al collo, fate una catenella e un punto basso nello stesso punto. Proseguite come già spiegato precedentemente. Se volete ogni tanto potete controllare che i due lati siano simmetrici, giusto per essere sicuri. Alla fine del giro fate un punto basso nel primo punto del bordo inferiore, fate una catenella, girate il lavoro e proseguite con il giro di picciolini già spiegato precedentemente. Cucite tutte le codine volanti all'interno del lavoro in modo da assicurare che il vostro top non si disfi, soprattutto quando lo andrete anche a lavare. Se avete la possibilità, inoltre, io vi consiglio di bloccare il lavoro in modo da ammorbidire le fibre e aprire bene i punti. Il metodo che io preferisco è il bloccaggio a vapore perché è rapido e garantisce un risultato ottimale, ma tutto dipende dal vostro filato. Se non utilizzate fibre naturali come il cotone, ma fibre sintetiche, vi consiglio di non utilizzare il metodo a vapore in quanto viene prodotto del calore e le fibre potrebbero sciogliersi, ma piuttosto il metodo ad acqua. Se siete interessati a conoscere più informazioni sui metodi di bloccaggio, fatemi sapere nei commenti. Create il laccio posteriore nello stesso modo in cui avete creato il laccio del collo, lavorando 186 punti se utilizzato l'uncinetto 5 mm oppure 200 punti se utilizzate l'uncinetto 4 mm. Per chiudere il top passate il laccio attraverso gli spazi dove avete lavorato i gruppi di 3 punti alti. Potete inserire il laccio quante volte volete e dove preferite. Io vi sto mostrando come inserirlo, ma ovviamente questo procedimento è da svolgere quando il top è indossato. Se avete qualcuno che può aiutarvi è sicuramente più facile.
Il vostro top è terminato. Spero che questo video tutorial vi sia piaciuto. Se sì, lasciatemi un like e considerate di iscrivervi al canale per non perdervi i futuri video. Noi ci vediamo al prossimo tutorial.